ti specchi dentro e sempre tu l'attore, capisci? Possiamo fare due numeri, non lo so. È vero o no? Eh? Potrei, non so, per esempio, magari recitare una poesia delle mie, quelle le satire veramente, oppure un'altra che non è possibile pubblicare perché è un po' troppo spinta. Però è una poesia che è stata scritta da studenti negli anni 50, credo, perché i personaggi evocati sono del 50, una poesia goliardica che tratta del Vespasiano e di ciò che vede il Vespasiano. Un giorno o l'altro la sua memoria. Possiamo farla magari poi qui. Falla allora, falla. Devo riflettere. Però questo non va mandato in onda, Allora bisogna. Ma poi tu vai fuori orario. Comunque bisogna pensare a due giovani innamorati che vanno a spasso per la città e lui a un certo punto ha bisogno di fare la pipì e quindi si appresta a andare in un Vespasiano, questi monumenti che adesso non si vedono più, che erano grandi di cemento, no? E mentre lì pensa a quello che vede il Vespasiano. Allora intrattiene praticamente come fosse un dialogo con il Vespasiano ed inizia: cazzi di vecchi, luridi ed avvizziti, robuste nerchia, rugiadose e forti, cazzi di onesti, cazzi di banditi, cazzi contorti, augelletti ancora insieme, avvolti nell'ovatta, libidinosi biscari, cui geme fora la goccia dei lussuriosi. Tutto sai di noi, o vecchio rugiadoso Vespasiano, pieno di scritte. Viva Coppi, abbasso la Repubblica, a morte Togliatti, Ugo Cornuto, viva Coppi, Gabriella Troia, con te si sfoga l'opinione pubblica. E non t'annoia, non t'annoia il veder tanti coglioni di questa umanità che s'arrovella. Il piso umano, le umane opinioni, l'acqua cancella. L'acqua cancella e porta via scritte e porcherie, mentre la città convulsa, agitando febbril fantasia, vegeta e pulsa. Poi m'abbottono il pantalone in fretta, che la mia piccola, il mio amore nascosto, che abbia finito di pisciar m'aspetta, poco discosto. Thank you.